Il tesoro. Quanto a tesori, un'altra se ne narra. C'era una volta un vecchio contadino che aveva un suo campetto e una sua marra e 3 figlioli. Giunto al lumicino, volle i suoi 3 figlioli accanto al letto. Ragazzi, disse, vado al mio destino, ma vi lascio un tesoro. È nel campetto. E non poté più dir altro o non volle. A mente i figli tennero il suo detto. Quando fu morto, quelli, il piano e il colle, vangano, invano. Voltano al sole e tritano le zolle. Nulla. Ma pel raccolto, quando il grano vinse i granai, lo videro, il tesoro che aveva detto il vecchio. Era in lor mano. Era la vanga dalla punta d'oro. Ringrazio infinitamente Gianluca Tabarrani che mi ha fatto ritrovare una poesia che avevo perduto da una quarantina d'anni. Grazie a un commento fatto in occasione di una diretta di ieri sera che parlava appunto di questa poesia smarrita e della mia prima vanga, sono riuscito a risalire a questa bellissima poesia di Giovanni Pascoli perché me l'ha appunto pubblicata Gianluca in un commento. Erano 40 anni che non avevo l'occasione di rileggerla, di riascoltarla. Mi ricordo che moltissimi anni fa, quando ancora c'era un negozio di alimentari sotto casa mia, e avrò avuto 15-16 anni, incontrai la maestra Sanna, che era già in pensione. Timidamente le domandai di questa poesia che ci lesse quando eravamo in quarta e in quinta elementare e le feci cenno alla vanga dalla punta d'oro, ma non la ricordava. Allora internet non esisteva ancora e non avevo quindi la possibilità di indagare. Ma anche una volta arrivato internet provai, anni fa ormai, a cercare questa poesia e non riuscii a trovarla da nessuna parte. Ora è qua, a memoria di tutti, è la prima volta che viene pubblicata su YouTube in forma recitata. È una poesia dal valore gigantesco, simbolico, che parla di lavoro, parla di natura, parla di sostenibilità, parla di dedizione alle passioni e di tramandazione degli antichi. Una poesia dedicata all'oro, oro come frutto del lavoro, oro come eternizzazione degli antichi attrezzi agricoli che dureranno sempre, oro come il cognome della maestra Sanna, che fa leva sul dio nordico Sunna, che ha dentro il sun, inglese sole, un dio, uno dei principali dei presente ancora nella domenica dei giorni
anglosassoni in Sunday e recepito poi anche dall'antica Roma, tardo impero, con il dio Sol, il Sol Invictus. Che il dio Sole ci protegga sempre e illumini la memoria della maestra Sanna e metta in risalto questa bellissima poesia affinché possa essere tramandata ancora e ricordata da tutti. Buonasera Alda, grazie per essere presente. Hai studiato questa poesia, bellissima. Io non la studiai, ci limitammo a ascoltarla, non mi ricordo esattamente nemmeno in quale occasione, però assicuro che dopo tanti anni passati, da allora questa poesia rimane sempre nel mio cuore. Ora che l'ho riscoperta, sarà veramente una delle cose che tramanderò con tutta la passione possibile. Buonasera Domenico Panico. Quindi la lascio a tutti voi affinché possiate farne un buon uso, affinché possiate tramandarla alle vostre conoscenze, ai vostri figli e permettere ancora un suggerimento in più affinché tutti possiamo gradualmente riavvicinarci al mondo che fu, che sicuramente non subiva gli effetti collaterali che sta subendo attualmente la natura e il pianeta intero a causa nostra. Grazie per esserci stati, arrivederci a tutti.